Tu, ancora inviolata sposa della quiete, figlia adottiva del tempo lento e del silenzio, narratrice Silvana, tu che una favola fiorita racconti, più dolce dei miei versi, quale intarsiata leggenda di foglie pervade la tua forma, sono dei o mortali, o entrambi insieme, a tempe o in Arcadia, e che uomini sono, che dei, e le fanciulle ritrose, qual è la folla ricerca, e la fuga tentata, e i flauti, e i cembali, quale estasi selvaggia. Sì, le melodie ascoltate sono dolci, ma più dolci ancora, sono quelle inascoltate. Su, flauti lievi, continuate, ma non per l'udito, preziosamente suonate, per lo spirito, arie senza suono. E tu, giovane, bello, non potrai mai finire il tuo canto sotto quegli alberi che mai saranno spogli. E tu, amante audace, non potrai mai baciare lei che ti è così vicino, ma non lamentarti, se la gioia ti sfugge. Lei non potrà mai fuggire, e tu l'amerai per sempre, per sempre, così bella. Ah, rami, rami felici, non saranno mai sparse le vostre foglie, e mai diranno addio alla primavera. E felice anche te, musico mai stanco, che sempre e sempre nuovi canti avrai. Ma più felice te, amore più felice, per sempre caldo e ancora da godere, per sempre ansimante, giovane in eterno. Superi siete a ogni vivente passione umana, che il cuore addolorato lascia e sazio, la fronte in fiamme, secca la lingua. E chi siete, voi, che andate al sacrificio, verso quale verde altare, sacerdote misterioso, conduci la giovenca muggente, i fianchi morbidi coperti da ghirlande? E quale paese sul mare, o sul monte, o inerpicato tra la pace dei monti, ha mai lasciato questa gente in questo sacro mattino? Silenziose, o paese, le tue strade saranno per sempre, e mai nessuno tornerà a dire perché sei stato abbandonato. Oh, forma attica, posa leggiadra, con un ricamo d'uomini e fanciulle nel marmo, coi rami della foresta e le erbe calpestate, tu, forma silenziosa come l'eternità, tormenti e spezzi la nostra ragione. Fredda pastorale, quando l'età avrà devastato questa generazione, ancora tu ci sarai, eterna, tra nuovi dolori, non più nostri, amica all'uomo, cui dirai, bellezza è verità, verità, bellezza. Questo solo sulla terra sapete, ed è quanto basta.